Iniziamo la recita dei secondi vespri della solennità del Santissimo Corpo e Sangue di Cristo. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Frumento di Cristo noi siamo, cresciuti nel sole di Dio, nell'acqua del fonte impastati, segnati dal crisma divino. In pane trasformaci, o Padre, per il sacramento di pace, un pane, uno spirito, un corpo, la Chiesa, una santa, o Signore. O Cristo, Pastore glorioso, a te la potenza e l'onore, col Padre e lo Spirito Santo, nei secoli dei secoli. Amen. Sacerdote per sempre come Melchisedec, Cristo Signore ha offerto il pane e il vino. Oracolo del Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, finché opponga i tuoi nemici a sgabello dei tuoi piedi. Lo scettro del tuo potere stende il Signore da Sion, domina in mezzo ai tuoi nemici. A te, principato nel giorno della tua potenza, tra santi splendori, dal seno dell'aurora, come rugiada io ti ho generato. Il Signore ha giurato e non si pente, tu sei sacerdote per sempre al modo di Melchisedec. Il Signore alla tua destra annienterà i re nel giorno della sua ira. Lungo il cammino si disseta il torrente e solleva alta la testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacerdote per sempre come Melchisedec, Cristo Signore ha offerto il pane e il vino. Alzerò il calice della salvezza, offrirò il sacrificio della lode. Ho creduto anche quando dicevo, sono troppo infelice. Ho detto con sgomento, ogni uomo è inganno. Che cosa renderò al Signore per quanto mi ha dato? Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Adempirò i miei voti al Signore davanti a tutto il suo popolo. Preziosa agli occhi del Signore è la morte dei suoi fedeli. Sì, io sono il tuo servo, Signore. Io sono tuo servo, figlio della tua ancella. Hai spezzato le mie catene. A te offrirò sacrifici di lode e invocherò il nome del Signore. Adempirò i miei voti al Signore davanti a tutto il suo popolo, negli atri della casa del Signore, in mezzo a te, Gerusalemme. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alzerò il calice della salvezza, offrirò il sacrificio della lode. Tu sei la via e la verità, tu sei la vita del mondo, Signore. Alleluia. Salvezza, gloria e potenza sono del nostro Dio. Veri e giusti sono i suoi giudizi. Alleluia, lodate il nostro Dio, voi tutti i suoi servi, voi che lo temete, piccoli e grandi. Alleluia, ha preso possesso del suo regno il Signore, il nostro Dio l'Onnipotente. Alleluia, rallegriamoci ed esultiamo, rendiamo a Lui gloria. Alleluia, sono giunte le nozze dell'agnello, la sua sposa è pronta. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu sei la via e la verità, tu sei la vita del mondo, Signore. Io, fratelli, ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e dopo aver reso grazie lo spezzò e disse: questo è il mio corpo che è per voi, fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me.
Ci hai dato un pane dal cielo. Alleluia, alleluia. Ci hai dato un pane dal cielo. Alleluia, alleluia. Pane degli angeli, cibo dell'uomo. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ci hai dato un pane dal cielo. Alleluia, alleluia. Mistero della cena, ci nutriamo di Cristo, si fa memoria della sua passione. L'anima è ricolma di grazia, ci ha donato il pegno della gloria. Alleluia. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mistero della cena, ci nutriamo di Cristo, si fa memoria della sua passione. L'anima è ricolma di grazia, ci è donato il pegno della gloria. Alleluia. Cristo nella cena pasquale ha donato il suo corpo e il suo sangue per la vita del mondo. Riuniti nella preghiera di lode, invochiamo il suo nome. Cristo, pane del cielo, dà a noi la vita eterna. Cristo, Figlio del Dio vivo, che ci hai comandato di celebrare l'Eucaristia in tua memoria. Fa che vi partecipiamo sempre con fede e amore, a beneficio di tutta la Chiesa. Cristo, unico e sommo sacerdote, che hai affidato ai tuoi sacerdoti i santi misteri. Fa che essi esprimano nella vita ciò che celebrano nel sacramento. Cristo, che riunisci in un solo corpo quanti si nutrono di uno stesso pane. Accresci nella nostra comunità la concordia e la pace. Cristo, che nell'Eucaristia ci dai il farmaco dell'immortalità e il pegno della risurrezione. Dona la salute agli infermi e il perdono ai peccatori. Cristo, che nell'Eucaristia ci dai la grazia di annunziare la tua morte e risurrezione fino al giorno della tua venuta. Rendi partecipi della tua gloria i nostri fratelli defunti. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che nel mirabile sacramento dell'Eucaristia ci hai lasciato il memoriale della tua Pasqua, fa che adoriamo con viva fede il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, per sentire sempre in noi i benefici della redenzione. Tu sei Dio e vivi e regni con Dio Padre nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Noscum prolepia. Benedicat Virgo Maria.
Hai dato a loro il pane disceso dal cielo. che porta in sé ogni dolcezza. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che nel mirabile sacramento dell'Eucaristia ci hai lasciato il memoriale della tua Pasqua, fa che adoriamo con viva fede il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, per sentire sempre in noi i benefici della redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Dio sia benedetto. Benedetto il suo santo nome. Benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo. Benedetto è il nome di Gesù. Benedetto è il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima. Benedetta la sua santa ed immacolata concezione. Benedetta è la sua gloriosa assunzione. Benedetto il nome di Maria, Vergine Madre. Benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Amen.
nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Con il tuo spirito. Carissimi, celebriamo la solennità del Santissimo Corpo e Sangue di Cristo. Ringraziamo il Signore per questo grande dono che ci ha lasciato, che manifesta il suo grande amore per noi. Per celebrare degnamente i santi misteri riconosciamo i nostri peccati. Signore, che nell'Eucaristia sei fonte e culmine di tutta la vita cristiana, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Cristo, che nel pane spesato sei il nutrimento che ci sostiene nell'esodo verso la nuova Gerusalemme. Cristo eleison. Christe eleison. Signore, che nel vino versato sei bevanda che rivingorisce in noi la vita divina. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dio onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Pace intera agli uomini di buona volontà. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che nel mirabile sacramento dell'Eucaristia ci hai lasciato il memoriale della tua Pasqua, fa che adoriamo con viva fede il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, per sentire sempre in noi i benefici della redenzione. Tu che sei Dio e vivi e regni con Dio Padre, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro dell'Esodo. In quei giorni Mosè andò a riferire al popolo tutte le parole del Signore e tutte le norme. Tutto il popolo rispose a una sola voce dicendo: tutti i comandamenti che il Signore ha dato, noi li eseguiremo. Mosè scrisse tutte le parole del Signore, si alzò di buon mattino ed eresse un altare ai piedi del monti, con 12 stele per le 12 tribù di Israele,
Incaricò alcuni giovani tra gli israeliti di offrire olocausti e di sacrificare giovenchi come sacrifici di comunione per il Signore. Mosè prese la metà del sangue e la mise in tanti catini e ne versò l'altra metà sull'altare. Quindi prese il libro dell'alleanza e lo lesse alla presenza del popolo. Dissero: «Quanto ha detto il Signore lo eseguiremo e vi presteremo ascolto». Mosè prese il sangue e ne asperse il popolo dicendo: «Ecco il sangue dell'alleanza che il Signore ha concluso con voi sulla base di tutte queste parole». Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Alzerò il calice della salvezza ed invocherò il nome del Signore. Che cosa renderò al Signore per tutti i benefici che mi ha fatto? Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Agli occhi del Signore è preziosa la morte dei suoi fedeli. Io sono tuo servo, figlio della tua schiava. Tu hai spezzato le mie catene. Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. A te offrirò un sacrificio di ringraziamento e invocherò il nome del Signore. Adempirò i miei voti al Signore davanti a tutto il suo popolo. Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Dalla lettera agli Ebrei. Fratelli, Cristo è venuto come sommo sacerdote dei beni futuri attraverso una tenda più grande e più perfetta, non costruita da mano d'uomo, cioè non appartenente a questa creazione. Egli entrò una volta per sempre nel santuario, non mediante il sangue di capri e di vitelli, ma in virtù del proprio sangue, ottenendo così una redenzione eterna. Infatti, se il sangue dei capri e dei vitelli e la cenere di una giovenca, sparsa su quelli che sono contaminati, li santificano, purificandoli nella carne, quanto più il sangue di Cristo, il quale, mosso dallo Spirito Eterno, offrì se stesso senza macchia a Dio, purificherà la nostra coscienza dalle opere di morte, perché serviamo al Dio vivente. Per questo Egli è mediatore di un'alleanza nuova, perché, essendo intervenuta la sua morte in riscatto delle trasgressioni commesse sotto la prima alleanza, coloro che sono stati chiamati ricevano l'eredità eterna che era stata promessa. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Ci alziamo per la sequenza. Ecco il pane degli angeli, pane dei pellegrini, vero pane dei figli, non deve essere gettato. Con i simboli è annunciato, in Isacco dato a morte, nell'agnello della Pasqua, nella manna data ai padri. Buon pastore, vero pane, o Gesù, pietà di noi, nutrici e difendici, portaci ai beni eterni nella terra dei viventi. Tu che tutto sai e puoi, che ci nutri sulla terra, conduci i tuoi fratelli alla tavola del cielo, nella gioia dei tuoi santi.
Il Signore sia con voi. e con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Marco. Gloria a te, o Signore. Il primo giorno degli Asimi, quando si immolava la Pasqua, i discepoli dissero a Gesù: «Dove vuoi che andiamo a preparare perché tu possa mangiare la Pasqua?» Allora mandò 2 dei suoi discepoli dicendo loro: «Andate in città e vi verrà incontro un uomo con una brocca d'acqua, seguitelo. Là dove entrerà, dite al padrone di casa: il maestro dice: dov'è la mia stanza in cui io possa mangiare la Pasqua con i miei discepoli? Egli vi mostrerà al piano superiore una grande sala, arredata e già pronta. Lì preparate la cena per noi». I discepoli andarono e, entrati in città, trovarono come aveva detto loro e prepararono la Pasqua. Mentre mangiavano, prese il pane e recitò la benedizione, lo spessò e lo diede loro dicendo: «Prendete, questo è il mio corpo». Poi prese un calice e rese grazie, lo diede loro e ne bevvero tutti. E disse loro: «Questo è il mio sangue dell'alleanza, che è versato per molti. In verità io vi dico che non berrò mai più del frutto della vite fino al giorno in cui lo berrò nuovo nel regno di Dio». Dopo aver cantato l'inno, uscirono verso il Monte degli Ulivi. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Carissimi nel Signore Gesù, in questo mese oasi. Cosa vuol dire questa parola? Oasi vuol dire un luogo tranquillo, sereno, come può essere questa chiesetta nella quale siete venuti in una oasi, tranquilli, in pace, sereni. Noi questo lo abbiamo davanti a noi. Un giorno di festa questa, dedicata a una particola di pane, minuscola, senza sapore. Ora, questa piccola particola esposta, come l'abbiamo fatto, in un ostensorio dorato e lucente, ora frantumato dalle mani benedette del sacerdote sulla pietra nuda dell'altare, ora distribuita con amore alla gente che si addensa, come siete voi adesso, davanti all'altare, affamati da uno mistero di fame, più che per gli altri misteri. Qui ci si inginocchia. Ecco la differenza. Inginocchia perché è la presenza di Cristo, perché di fronte al mistero in genere e dall'Eucaristia in particolare non tutto è contenibile. Il mistero gronda luce da tutte le parti. Le lodi più belle
all'Eucaristia sono quelle di San Tommaso d'Aquino, per la festa del Corpus Domini. Per esempio, con amore ti adoriamo, o nascosta divinità, che veramente ti nascondi i cieli sotto queste figure. Veramente figure. A Cristo il nostro cuore si prostra a noi totalmente, perché l'Eucaristia è la linfa vitale della Chiesa e dell'umanità nuova tutta quanta. Il Signore che si è fatto sostanza del mondo, tanto che l'imitazione di Cristo dice che se solo in un punto del mondo si celebrasse una messa e sopra un solo altare si compirebbe il sacrificio e tutto il mondo graviterebbe verso quel posto e tutta l'umanità si addenserebbe attorno a quella pietra che è l'altare dove porta Cristo, perché è l'Eucaristia, il sacramento dell'unità e della pace, la vita divina che fermenta dentro gli elementi e placa i sensi dei fedeli, i quali di solo pane saziati finalmente sono concordi in una sola pietà. Né Chiesa, né liturgia, né salvezza sono pensabili senza l'Eucaristia. E non avrebbe senso neppure l'incarnazione di Gesù e la sua redenzione se non ci fosse questo sacramento che fa di Cristo il viatico del nostro pellegrinaggio qua giù, il punto di congiunzione con Dio, perché l'Eucaristia non è altro che la continuità e il complemento della incarnazione, per mezzo della quale il Verbo di Dio, che è Gesù, diventa uomo, entrò nella nostra finitezza, mentre noi dal tempo e dallo spazio entriamo nella sua eternità. Cristo si è fatto uomo e noi siamo destinati a diventare come Cristo in cielo. Gesù ha istituito il sacramento dell'Eucaristia, mosso non da timore, no, niente di questo, neppure da desiderio di alcun utile, ma unicamente mosso da un amore che non porta nome, se non questo, amore senza misura, un amore infinito, è quello di Cristo. Amore ardendo di amore per noi, ha voluto donarsi a noi e si è posto là dentro nell'ostia consacrata per sempre, fino alla consumazione dei secoli. Lo ha fatto per rimanere
tutto con Dio, sempre con noi. Non dimentichiamolo mai più questa verità. Non c'è sacramento più efficace della Eucaristia. Perciò vi invito, Dio stesso vi invita a vivere e presenziare e andare là in chiesa, all'oasi, dove troviamo Cristo Eucaristia, pan nostro, vita nostra, gioia della nostra vita. Godiamo un mondo quando ci troviamo alla sua presenza. Inchiniamoci e domandiamo a Lui la gioia per viverla ogni giorno nel cuore nostro, per sentire tanta gioia che Lui ci porta tutte le volte che entra in noi per mezzo della comunione. Credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e visibili. Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli, Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, non creato, della stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono state create. Per noi uomini e per la nostra salvezza discese dal cielo e per opera dello Spirito Santo si è incarnato nel seno della Vergine Maria e si è fatto uomo. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. il terzo giorno è risuscitato secondo le Scritture, è salito al cielo, siede alla destra del Padre e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, che è il Signore dà la vita e procede dal Padre e dal Figlio, con il Padre adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una, santa, cattolica, apostolica, professo un solo battesimo per il perdono dei peccati, aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. Fratelli e sorelle, nel nome di Gesù, che nell'Eucaristia ci hai consegnato il memoriale della sua Pasqua, apriamo con fiducia e riconoscenza il nostro cuore al Padre. Preghiamo insieme e diciamo: Padre Santo, ascoltaci. Padre Santo, ascoltaci. Per la Chiesa, riflesso nel mondo della comunione divina, affinché viva pienamente del mistero eucaristico, per offrire al mondo, nelle difficoltà di questo nostro tempo, una testimonianza luminosa di amore. Preghiamo. Padre Santo, ascoltaci. Per coloro che hanno responsabilità istituzionali, affinché si lascino guidare dallo Spirito, per edificare una società che sia rispettosa della vita, attenta ai più poveri e sollecita nella custodia del creato. Preghiamo. Padre Santo, ascoltaci. Per i giovani, affinché ascoltando la sorgente interiore dell'amore che li abita e prestando attenzione alla sapienza degli anziani,
siano creativi e fecondi per proporre e attuare nuove vie di comunione. Preghiamo. Padre Santo, ascoltaci. Per noi qui riuniti, l'Eucarestia che celebriamo ci doni il coraggio di respingere ogni forma di compromesso con il male per edificare la nostra comunità come luogo di comunione e di vita. Preghiamo. Padre Santo, ascoltaci. Lode a te, o Padre, che in Gesù Cristo tuo Figlio ci hai dato il pane dei pellegrini, il vero pane dei figli. Ascolta il grido del nostro cuore e donaci la forza per attuare nella vita ciò che ti chiediamo nella preghiera. Per Cristo nostro Signore. Amen. Pregate, fratelli, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Concedi benigno alla tua Chiesa, o Padre, i doni dell'unità e della pace, misticamente significati nelle offerte che ti presentiamo. Per Cristo nostro Signore. Amen. E il Signore sia con voi. Il tuo spirito In alto i nostri cuori. sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta renderti grazie e innalzare a te l'inno di benedizione e di lode, Dio onnipotente ed eterno, per Cristo Signore nostro. Nell'ultima cena con i suoi apostoli, egli vuole perpetuare nei secoli il memoriale della sua passione e si offrì a te, agnello senza macchia, lode perfetta e sacrificio a te gradito. In questo grande mistero tu nutri e santifichi i tuoi fedeli, perché una sola fede illumini e una sola carità riunisca l'umanità diffusa su tutta la terra. E noi ci accostiamo a questo sacro convito, perché l'effusione del tuo Spirito ci trasformi a immagine della tua gloria. Per questo mistero di salvezza, il cielo e la terra si uniscono in un cantico nuovo, di adorazione e di lode, e noi con tutti gli angeli del cielo proclamiamo senza fine la tua gloria.
Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spessò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena allo stesso modo prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, o Signore, proclamiamo la tua resurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui il Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Mario e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli, Santa Bernadette, San Luigi Orione e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. E donale unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Agnello di
Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola ed io sarò salvato. Per la comunione state seduti, fan passare.
Gesù mio, credo che tu sei veramente presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti nella Santa Comunione, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già venuto, ti abbraccio e mi unisco a te. Non permettere che mi abbia mai a separare da te con il peccato. Amen. Anima di Cristo, santificami. Corpo di Cristo, salvami. Sangue di Cristo, inebriami. Acqua del costato di Cristo, lavami. Passione di Cristo, confortami. O buon Gesù, esaudiscimi. Dentro le tue piaghe nascondimi. Non permettere che io mi separi da te. Dal nemico maligno difendimi. Nell'ora della mia morte chiamami e fa che io venga a te per lodarti con i tuoi santi nei secoli dei secoli. Amen. Prendete, questo è il mio corpo, questo è il mio sangue, il sangue dell'alleanza, dice il Signore. Alleluia. San Michele Arcangelo, difendici nel combattimento, sii il nostro aiuto contro la malizia e le insidie del demonio. Che Dio lo scacci, supplichevoli te ne scongiuriamo. E tu, principe della milizia celeste, con la forza divina, respingi nell'inferno Satana e gli altri spiriti maligni che a perdizione delle anime vanno girando per il mondo, e così sia. preghiamo. Donaci, Signore, di godere pienamente la tua vita divina nel convinto eterno che ci hai fatto pregustare in questo sacramento del tuo corpo e del tuo sangue. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. Il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Amen.
Ricordo gli avvisi. Dal lunedì al sabato alle 9:30 Santa Messa, seguire il Santo Rosario. Domani sera, ore 20:30, preghiera di guarigione e liberazione. Mercoledì sera, venerdì sera, ore 20:30, la messa di guarigione. Il mercoledì sera riservate ai volontari. Teniamo le distanze da maghi, cartomanti, medici, agenti strani, eccetera, eccetera, che fanno del male, l'ho spiegato tante volte. Non vedete quante chiamate arrivano tutti i giorni di quello che hanno fatto, si fanno le fatture da soli, tagliano i capelli, tagliano i peli sotto qui, eccetera. Fanno di quelle cose fuori dal normale, si fanno le fatture da soli. Dovete confessarvi, la prima cosa che dovete fare è la confessione per spezzare questo male. Portano i capelli o peli al mago per fare la fattura. No, ma vi rendete conto? E poi pretendono di star bene. Il male torna indietro al centuplo, questa gente qui sta male al centuplo. E prima che si liberano, se non fanno un serio cammino di fede, non si libereranno mai più. O si fa un serio cammino di fede e si chiede la grazia al Signore, col pentimento, la confessione, la prima cosa da fare, altrimenti non si guarisce più, non ci si libera più. Avete già tutti e due i piedi all'inferno, non uno, tutte e due. Perciò stiamo molto attenti col demonio, non si scherza, lui vuole portarsi via le anime, capito? E voi cascate dentro nelle sue trappole. Vabbè, state attenti, tenete le distanze, non posso raccontare altre cose, se no uno rimane un po' sconvolto di quello che combinano. Vabbè, come si fa poi a fare queste cose? Vabbè, mi fermo qui, se no... Leggete tanto le catechesi, mi raccomando, che servono a crescere spiritualmente. Se passo il Vangelo non si capisce, la catechesi lo spiega bene. Ringrazio tutte le persone presenti, che siamo in tanti, noi abbiamo riaperto tutto, le persone che ci ascoltano a casa, quelle nelle chat, che centinaia e centinaia di messaggi che hanno per le loro intenzioni, quelli che hanno inserito la mia lista di liberazione, quelli che ci ascoltano a casa, e soprattutto ringraziamo quelli che ci aiutano a bloccare le bestemmie, che sono tantissime tutte le volte. Un grazie di vero cuore, noi non possiamo stare dietro tutto perché siamo in diretta, aiutateci da casa. Soprattutto lunedì sera è successo un pandemonio, avete visto con la nuova preghiera che abbiamo detto, ho detto questa preghiera capiranno in pochi, quelli avanti nel cammino spirituale, gli altri non capiranno, però il demonio sa quello che ho detto, si è scatenato un po' di fiera, erano furenti i demoni. Facciamo le fatture a tutti quelli nella chat, facciamo fattura all'associazione, facciamo morire tutti, vedete conto che bravi. Il demonio è scatenato, quella preghiera lì non la sopporta, io ho fatto una nuova preghiera e domani sera cercherò di farla ancora, così almeno i diavoli la devono finire, va bene? Allora bisogna pregare anche per Pino e per l'associazione, per la protezione, non possono fare nulla, possono solo spaventare, che noi siamo protetti dal manto di Maria, perciò abbiamo lo scudo, va bene? Non possono fare nulla. Il loro scudo verrà perforato però, la loro cupola nera l'ho chiamata, verrà perforata con la spada fiammeggiante di San Michele. Ci abbiamo poi il re dei re, il signore dei signori, cosa possono fare? Nulla, ok? Che il demonio non può fare nulla. Ciao, vi ringrazio tanto che cancellate e bloccate queste bestemmie, queste cose. Guarda, se uno parla di vaccini o di governo ti chiudono il canale, ti chiudono i video. Questi che bestemmiano e minacciano, li lasciano fare. Pensate un po' voi che bravi, no? Allora, io non posso parlare di vaccini o di governo perché mi chiudono il video, vabbè. Ricordo il famoso 5 per 1000, siccome non costa nulla, ve lo continuo a chiedere. Date il nostro codice fiscale, mettete sul nostro codice fiscale, non costa nulla, è gratis. Bene? Qualcuno ci chiede se le registrazioni va bene a sentirla, certo, si benedice anche la casa, che il demonio non sopporta la preghiera. Voi cliccate, lasciate il computer acceso o il telefonino acceso, così le preghiere vanno avanti, va bene? Tantissime persone mi invitano in Meridione, ma sono a centinaia, poveretti. Ho detto, ci vuole un permesso di un sacerdote, se il sacerdote ci invita, noi siamo volentieri, vengo volentieri a aiutarvi, perché la mia missione è aiutare il prossimo, ci mancherebbe. Se un sacerdote ci invita, o un padre, o un frate, eccetera, eccetera, allora vengo volentieri a aiutarvi, ci mancherebbe. Sabato 10 luglio faremo un pellegrinaggio alla piccola Lourdes a Forno di Coazze, se qualcuno si vuole iscrivere, sono cominciate le iscrizioni. Poi 8, 9 e 10 luglio ci sarà qui Don Marcello Stanzione, sacerdote che parla degli angeli, che tutti gli anni viene 2 volte all'anno. Ecco, e faremo un triduo sugli angeli con Don Marcello Stanzione, 8, 9 e 10 luglio. Poi ricordo il 10 giugno, giovedì prossimo, ci sarà la riunione mondiale di tutte le religioni a Astana. Tirate via l'S, la mettete davanti, nel tempio di Satana. Cioè,
non dico non aggiungo più niente se non ci chiudo il canale. Ho rischiato l'altro giorno, venerdì, a dire tante quelle cose su questo coso qua e ho rischiato che mi chiudessero il canale. Andate a vedere, c'è la riunione di tutte le religioni e presenteranno l'anticristo. Il presidente delle religioni sarà l'anticristo, l'ho spiegato in decine di catechesi. Spero solo, io non penso che lo mostreranno subito, lo eleggeranno e lo mostreranno più avanti. Però sapete, il demonio non si sa mai cosa fa. Allora, poi avete visto il cardinal Marx, il tedesco, ha dato le dimissioni, speriamo che l'accettano. Ha detto che la Chiesa è un punto morto, però il morto è lui, perché si è allontanato da Gesù Cristo, non sa più dove è Gesù Cristo, ricordate, è lui il morto, non la Chiesa. Il morto è lui, il cardinale, che non sa più dove è Gesù Cristo, che vuole matrimoni omosessuali, le donne il sacerdozio, la comunione protestante e gli evangelisti. Ditemi se lui, la Chiesa è morto lui, che non sa più dove è Gesù Cristo. Preghiamo per la sua conversione, che il Signore abbia a ravvederlo, perché prima o poi queste cose le pagherà, si troverà davanti al Signore e se le pagherà, perché è un cardinale, le cose le sapeva, non dici che non le sa, le ha studiate. È un cardinale che sa le cose, le pagherà al centuplo le cose. Non può dire che la Chiesa è un punto morto. Lui è morto che non sa più dove è Gesù Cristo, si è dimenticato di Gesù Cristo e vuole tutt'altro, eretico. Mi fermo qui, se no poi esagero. Adesso facciamo la catechesi e poi concludiamo con il canto. È un po' lunga, ma bella. Questo è il mio corpo, questo è il mio sangue. In questa solennità entriamo, per quanto c'è possibile, nel mistero dell'Eucarestia. Il solo parlarne fa perdere potere a Satana e lo fa imbestialire. La sua furia è sempre contenuta dall'onnipotenza di Dio, però il malvagio molto spesso si serve di cause secondarie per riuscire a colpire o arrecare disturbo a quanti si incamminano verso la salvezza eterna. Ne succedono di tutti i colori quando si opera un forte apostolato come il nostro. Gli attacchi di Satana, diretti o indiretti, tramite i suoi uomini, sono continui. Tutti però vengono bloccati e paralizzati dalla nostra fede e dalla protezione della Madonna. Circa un mese fa, mentre discutevo di cose spirituali con alcuni nostri associati, seduti qui davanti all'associazione sotto il gazebo per ripararci dal sole, improvvisamente abbiamo sentito forti tuoni proprio sopra la nostra associazione e di seguito una raffica di fulmini, preceduti da numerosi tuoni a distanza di pochi minuti uno dall'altro. I fulmini cadevano vicino all'associazione. È iniziata improvvisamente una forte pioggia da costringerci ad entrare e sono terminati i fulmini. Ne abbiamo sentito uno dopo una mezz'ora, però molto distante. È stato un attacco violento e rapido. Forse Satana voleva provocare danni seri a noi che ci trovavamo sotto il gazebo, ma non gli è stato consentito. Allora si è sfogato distruggendo un po' di cose all'esterno. Non era mai avvenuta una cosa simile in questo luogo. Non è normale la concentrazione di numerosi fulmini sopra la nostra associazione. Sembrerebbe un attacco violento per fermarci. Non avendone il permesso, si è scatenato sui mezzi che utilizzo per scrivere la catechesi. Subito dopo, infatti, mi sono accorto che l'hard disk si è bruciato. Un nostro volontario lo ha portato ad aggiustare e il tecnico gli ha detto: è come se qualcuno gli avesse dato un forte pugno sopra il computer e lo avesse spaccato. Incredibile, che dire. Niente di nuovo sotto il sole, comunque piove sempre sul bagnato. Ma la provvidenza ci ha aiutato come sempre e il computer è stato aggiustato. È evidente che l'attacco violento intendeva nuocere a me e agli strumenti e ai mezzi utilizzati per aiutare con la catechesi migliaia di persone nel compiere un santo e sicuro cammino di fede, perché ottenere grazie particolari dal buon Gesù che rimane sempre nell'Eucarestia e attenderci e ricolmarci di grazie e dalla Madonna, Madre tenerissima e piena di bontà, verso ognuno di noi. Lasciamo questo incidente e concentriamoci su cose serie come la solennità di oggi. Questa grande solennità
e in onore del mistero eucaristico. La liturgia e la pietà popolare, unite, non hanno lesinato ingegno e arte per cantare l'amore degli amori. La fede spinge a trattare con la massima riverenza il corpo del Signore e a rendergli culto pubblico. I più antichi documenti della Chiesa attestano ampiamente questa venerazione, che diede anche origine alla festa che oggi celebriamo. Nel tabernacolo si trova il nostro Dio e Signore, c'è Gesù, ed è il luogo più adatto dove donare la nostra adorazione e il nostro amore. La venerazione a Gesù sacramentato si esprime in vari modi. La benedizione con il Santissimo, le processioni, la preghiera davanti al Santissimo, le genuflessioni rivolte al tabernacolo, che sono autentici atti di fede e di adorazione. Il mondo ha grande bisogno della devozione eucaristica, perché da questa adorazione si ottengono miracoli, si ottengono grazie con estrema facilità, anche se il tempo alle volte si prolunga per la durezza dei cuori di chi ci fa del male o ci impedisce determinate azioni. Vi ricordo, Gesù Eucaristia vince sempre. Per questo soprattutto la Chiesa ha grande necessità della venerazione eucaristica. Purtroppo oggi è quasi scomparso nelle parrocchie. A tutti i parroci dico: aprite la porticina del tabernacolo e lasciate adorare Dio a tutti i parrocchiani per molte ore al giorno, con l'aiuto di pensionati o di tanti collaboratori o di volontari per vigilare quando voi siete assenti. Ma è grandemente edificante per i parrocchiani vedere il proprio parroco davanti al tabernacolo in adorazione. È un grande gesto di fede che aiuta e rivitalizza quella dei credenti. Quanti parroci fanno l'adorazione eucaristica giornaliera? Ditelo ai vostri parroci di organizzare l'adorazione per molte ore al giorno, lasciando altri collaboratori o volontari quando lui non è presente. Carissimi parroci, illuminate con un faretto che consuma anche pochissimo l'Eucarestia per renderla visibile anche dal fondo della Chiesa e per dargli onore. Sistemate le tovaglie preziose, riempite di fiori freschi l'altare vicino al tabernacolo per dire a tutti con questi segni che lì c'è Dio e merita tutta la nostra adorazione, tutto il nostro amore. Carissimi parroci, anche se serpeggia una mentalità protestante nella Chiesa sul rifiuto dell'Eucarestia, voi agite da cattolici coerenti e puri, annunciate nelle messe festive che ogni giorno, per determinate ore, la porticina del tabernacolo è aperta per adorare l'Eucarestia e che le chiese rimangono aperte perché c'è Dio lì dentro e non possiamo lasciarlo solo e trascurarlo, come se Lui non servisse a nulla. Annunciate a tutti che ogni giorno si può adorare l'Eucarestia, perché la porticina del tabernacolo è aperta e nell'ostensorio si vede il Re dei Re, celato sotto un'ostia originariamente di grano, poi transustanziata in corpo di Cristo, nel sacrificio eucaristico della Santa Messa. Annunciate che ogni giorno si potrà ricevere udienza da Dio. Lui è sempre pronto ad ascoltare e ad aiutare tutti. Ditelo ai parrocchiani che potranno parlare con Gesù presente nell'Eucarestia e Lui resterà sicuramente ad ognuno con le sue ispirazioni e le grazie. Nel tempo che riterrà conveniente darà risposte a tutte le loro richieste. Per questo Gesù rimane nel tabernacolo e lì in attesa di incontrarci, di guardarci, mentre seduti o in ginocchio gli apriamo il nostro cuore e gli raccontiamo tutto di noi. Lui vuole sentire da noi che gli raccontiamo le nostre gioie e le nostre sofferenze. Solo in questo modo lui diventa l'amico intimo che mai ci delude e mai viene meno alla parola data. Lui lo ha detto: chiedete ed otterrete. Dobbiamo chiedere con fede perché non lo vediamo e un Dio nascosto perché lo scopriamo con la fede e con l'amore. Nella Sacra Eucarestia Gesù, attraverso le parole del sacerdote, modifica la sostanza, l'essenza stessa del pane e del vino, che smettono di essere tali per trasformarsi in modo meraviglioso e soprannaturale nel corpo e nel sangue di Gesù. Permane l'apparenza del pane, ma non c'è più pane.
Continuano a esserci le apparenze del vino, ma del vino non c'è più nulla. È cambiata la sostanza, ciò che prima la cosa era in essa, ciò per cui una cosa è tale agli occhi del Creatore. Dio, che può creare e annientare, può anche trasformare una cosa in un'altra. Nella Sacra Eucaristia ha voluto che la miracolosa trasformazione del pane e del vino nel corpo e sangue di Cristo potesse essere percepita solamente mediante la fede. Cristo è presente nella Sacra Eucaristia con il corpo e il suo sangue, la sua anima e la sua divinità. È lo stesso Gesù che nacque a Betlemme, che dovette fuggire in Egitto, tra le braccia di Giuseppe e di Maria, che crebbe e lavorò duramente a Nazaret, che morì e risuscitò il terzo giorno, colui che ora, glorioso, sta alla destra del Padre. È lo stesso ieri, oggi e sempre. Quando andiamo a trovarlo possiamo dire, nel senso stretto della parola, mi trovo davanti a Gesù, sono dinanzi a Dio. Come potevano dirlo quelle persone piene di fede che lo incontravano lungo le strade della Palestina? Signore, guardo al tabernacolo e la vista, il tatto, il gusto non ti colgono. Ma la mia fede penetra i veli che ricoprono il piccolo tabernacolo e ti scopre lì, realmente presente, che aspetti un atto di fede, di amore, di ringraziamento, come lo aspettavi da coloro sui quali riversavi il tuo potere e la tua misericordia. Signore Gesù, credo, spero, amo. Aiutami e accresci la mia fede. Buona preghiera a tutti. Tu sei